Il suono della muttezza metallico e nodoso strazca la gola di salvinanti abrasioni, bella madurina. Dove stanno le donne quando i poeti scrivono? Ditemi, in quali cassetti nascondono i suoni dei pensieri loro, le bestemmie non artite, le urla per il tempo che romano? Me lo chiedo sempre, dinanzi ai poeti che sciamando versi riflettono eppure si incontrano e traducono e si sentono albero e poi uccello e beccano ma solo per amore. Quelli abbandonati paiono stemperare carni e suoni senza che parla mai la sillaba di femmina che ha la colza ingiusta e neppure lo sa dire. Io lo so dove stanno le donne quando i poeti scrivono, osservano i pensieri senza alfabeto e intanto soffrono di carne e nuca e travagliano lacrime per parole nate orfane perché neppure quelle i poeti la riescono a trovare. Grazie.